prova ad approfittare, sì, ancora Zeroli, raso terra vincente, e 1-1, si complica la vita al Dortmund e lo punisce il Milan con Kevin Zeroli, che torna al gol e lo fa in una partita fondamentale. Insiala, finta di Insiala su Mbamba, mette il pallone dentro, morbido, male il portiere del Dortmund, arriva il gol del sorpasso con Pippo Scotti, che trova il gol del 2-1 sull'uscita tremenda di Lisewski, che viene punito. Terminato a terra Sia, si prosegue però per il vantaggio. Magni rientra a destro, ancora qualche modo il Borussia, allontana Scotti per il 3-1. Altro disastro difensivo del Dortmund e Pippo Scotti piazza la doppietta, segna il gol del 3-1. Si propone un inserimento Stalmach, Magni la mette dentro.